Maria Elisabetta e Marta. È sottile il soffio che incornicia la vostra presenza. È lui che vi muove come il vento le vele di una barca. È lui che vi rialzerà nell'istante stesso in cui starete per cadere. Sarà già all'opera ad asciugare le lacrime della sconfitta e a vivere con voi il sorriso del successo. Sarà l'amico invisibile con cui prenderete confidenza, il compagno, l'alleato, la guida. Nate da lui. Sarà bello vedervi in barca quando avrete imparato l'arte della navigazione. Quando piene di gioie e di dolori, al di là del bene o del male, lascerete scorrere tra le vostre dita le corde delle vele. Quando adagiate sulla nave avrete imparato ad intercettare il suo vento. Lui è lo stesso mio amico, il mio compagno e la mia guida. Vi starò vicino in eterno, semplicemente parlandogli di voi e di quanto vi amo. Soffio di vita, ascoltami, ti prego. Ama queste nostre figlie. Aprite le orecchie e gli occhi perché lui sarà ovunque nella vostra vita. Respiratelo e fatelo respirare a chi vi verrà incontro. Non dubitate che questo sia amore, tanto leggero quanto resistente, tanto invisibile quanto onnipotente. Mollategli la barca della vita, che lui sa portarla.